Sorniamo? Scornelli della Sila! Hai impeccato il video? Vai, vai Marco! Vai, attacchiamo! Uno, due, sì, uno, due, tre! Se la mangia un mattina, il papora perché si vana Se la mangia due bicchieri, il tuo e si fa Luminilla in Aqqqtapu! La la! Daqqtapu! La la! Daqqtapu! La leda! Daqqtapu! La la! Daqqtapu! La la! Gombartista Kurtuvici! Capitale dei Felici! Da chi rosse a chioralli! Da di fei d'un d'einaccanti! Anche daxatut buon'usia! Anche daxatut via! Grazie per la visione!